Cari ragazzuoli, se volete supportare la vostra Croatomist su Fortnite è molto semplice ragazzi. Basterà andare nell'item shop, cliccare sul rettangolino in basso a destra e andare ad inserire il mio nome, ovvero Croatomist. Una volta inserito il mio nome, basterà accettare e il gioco sarà fatto ragazzi, quindi grazie a tutti coloro che decideranno di supportarmi. Ah ragazzuoli, quasi me ne dimenticavo. Non dimenticate di seguirmi sul mio profilo Instagram, fidatevi, non ve ne pentirete. Link in descrizione. Allora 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 F**k man Ok, ok. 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 La formica non cicala mica. Ok. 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 guarda vai in fuori ma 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 Grazie.